Per favore mia regina mi dà le chiavi del hotel. Tu sei l'unica. Mi la dedica. Tu sei l'unica. Inevitabile. Inevitabile. Regina. Regina. Imprenditrice digitale. Imprenditrice digitale. I love this jacket. I love this jacket. I love this jacket. Per favore un bacino. Un bacino a papà? Un bacino al papà. Non è un bacino al papà? Amore. Un bacino al papà. Dai. Un bacino solo al papà. Patto. Han super l'unico che non no cheese kay. Non c'è ben utile. Genius. Non c'è ben utile. Regginine. è rottino questo panda panda bravo libera giustino reo libera giustino reo